Nella che io voglio andare Nella che ti porterò Roby, Dodi e Red sono tornati con Dove Comincia il Sole, il simbolo della loro rinascita, a un anno dall'addio di Stefano Dorazio. Un ritorno alle origini, un ritorno che ha il sapore delle sonorità dei fabolosi anni 70, gli anni in cui sono diventati il più grande gruppo della storia della musica italiana.